Allora, ciao a tutti ragazzi, siamo arrivati a un nuovo video di questa mia serie dedicata ad Antonio Rizzi dell'innocenza della crudeltà. Quindi oggi, come nei precedenti video, vi propongo un'altra parte in cui vi parlo della parte finale del nono capitolo, perché io mi ricordo che perché non ha seguito questa serie, che vi invito ovviamente a seguire, che io ho deciso di creare questa serie per parlarvi capitolo per capitolo del mio primo romanzo e secondo libro, Antonio Rizzi dell'innocenza della crudeltà. Il mio primo romanzo e secondo libro pubblicato dalla casa editrice, Edizioni Trovap nel 2019, è disponibile sia nelle varie edicole e librerie dell'Agropontino, ma anche comunque delle librerie che possono tranquillamente fare richiesta, ma le copie sono anche vendute personalmente da me nella nostra bottega di famiglia, a Corso Vittorio Emanuele III, numero 55 a Sabaudo in provincia di Latina. Poi detto questo ragazzi, e quindi niente, io questa sera l'ho deciso di creare per parlarvi capitolo per capitolo delle vicende del protagonista del mio romanzo, Antonio Rizzi, un ragazzo siciliano che inizialmente vive una vita apparentemente normalissima a Corleone, ma poi successivamente viene coinvolto in ambienti malavitosi sia di Corleone e poi successivamente 10 anni a New York. E, insomma, la sua storia diventa sempre più intricata, quindi ho deciso di raccontarla da capitolo per capitolo. Quindi ragazzi, prima di cominciare il video, detto dove potete appunto acquistare le copie, vi invito sempre a mettere un mi piace, a commentare numeroso e iscrivetevi al mio canale. E qui nel link in descrizione, ovviamente, quindi qui sotto nel video vi lascerò i link per visitare sia il mio sito web, ma anche il mio profilo Facebook, quindi seguitemi anche lì, perché là trovate ovviamente tutti i miei video, tutte le mie opinioni relative appunto alla mia attività lavorativa. E poi ci sono anche altri contenuti, per esempio riguardo alla musica, che è una mia grande passione. Io non faccio per lavoro, perché io faccio l'autore per lavoro, però insomma dedico molto tempo anche alla musica perché è la mia più grande passione. Quindi detto questo, perché poi tra l'altro vi voglio anche ricordare che sto facendo anche un libro sulla musica rock da diversi mesi, un saggio che diciamo tenta di raccogliere quello che è stato il rock per 60 anni nel mondo della musica. Quindi bando alle ciance, direi di cominciare a parlare appunto della seconda parte del capitolo 9. Come vi ho detto appunto, la prima parte del capitolo 9 si apre con il nemico principale che è Antonio Rizzi, che nel frattempo, nei 10 anni passati a New York, cambia identità, adesso si chiama Philip Morris, vive una nuova vita insieme ad Anna, che è diventata la sua tutrice, il suo tutore, perché questa signora Anna non è altro che la sorella di Graziano, uno degli amici di suo padre e sua madre, che appunto aiuteranno Antonio 10 anni prima a fuggire dalla Sicilia per venire a New York. Lui vivrà una nuova vita con questa signora Anna, poi farà delle conoscenze, delle amicizie, Roger e Nick, e comincerà a lavorare nel mondo della criminalità. Ma presto i tre ragazzi, essendo molto svegli, essendo molto in gamba, verranno notati da Don Vincent Gentile, quindi appunto dai principali capi mafia del consiglio mafioso Cosa Nostra di New York. Quindi mentre loro otterranno il lavoro, allo stesso tempo quello che poi è diventato il principale nemico di Antonio, Francesco, per aver sterminato la sua famiglia, sua madre, suo padre e suo fratello Michele 10 anni prima a Corleone, nel frattempo la situazione tra Francesco Cilli e i suoi soci, che sono appunto Don Vincent Gentile e altri capi famiglia di New York, si è molto raffreddata a causa appunto dell'indebitamento dell'organizzazione dello stesso Cilli, con lo stesso Gentile che punterà forti su Philip, alias Antonio e sui suoi amici. Quindi ovviamente Francesco prenderà provvedimenti e deciderà di incontrare appunto lo stesso Don Vincent Gentile. E sarà questa la mia cosa di cui parlerò nella seconda parte del capitolo 9 oggi. Allora, l'aereo di Francesco Ciri era nel frattempo atterrato a New York e Francesco si sentì felice come mai di non trovarsi in un posto che non era la Sicilia. La prima cosa che vide e non gli fece piacere era l'assenza di Lenny, il suo uomo di fiducia, che lavorava a quell'aeroporto. E ogni sua visita dal suo amico Francesco Cili era sempre pronto a chiudere l'occhio su quello che lui si portava dietro. Quindi appunto questa parte sta utilizzando come Francesco è pronto a incontrare Don Vincent Gentile per cercare appunto di entrare in gioco, non sapendo che il ragazzo che doveva uccidere 10 anni prima è ancora vivo e sta per lavorare con lo stesso Don Vincent Gentile. Ora stranamente, quindi in ogni caso decise di prendere un taxi per raggiungere la villa di Gentile. Dopo circa di mezz'ora arrivò alla maggiore del suo ex socio d'affari. I problemi cominciarono quando si avvicinò ai cancelli della villa. Era evidente che erano passati diversi anni e con loro anche gli uomini di Cilli, e con loro anche gli uomini, scusate, di Gentile. Nel suo viaggio a New York di molti anni prima, gli uomini di Gentile lo conoscevano e lo rispettavano, di conseguenza lo facevano entrare senza esitazioni. Ora era cambiato tutto, vicino al cancello della villa c'erano scagnozzi che Francesco non conosceva. Infatti appena si avvicinò lo guardarono storto. Francesca aveva già intuito che la sua presenza non era affatto gradita. Chi sei? Disse la guardia più vicina. Era grassoccio, non sembrava molto sveglio. Era sicuramente qualcuno con cui non si poteva discutere d'affari, pensò Francesco, che tuttavia rimase tranquillo. Sono qui per vedere il signor Gentile, mi chiamo Francesco Cilli e sono un suo ex socio d'affari. Il boss ha dato un appuntamento e gli chiese bruscamente la guardia. Così Cilli decise appunto che era meglio tagliare corto. Stammi a sentire ragazza, disse Francesco, non ho tempo da perdere con te, sono un vecchio socio per Gentile e voglio parlare d'affari con lui.
Spottò il mafioso e il gorilla, capita la situazione, decise di lasciare entrare Francesco, che sogghignò. Visto non ci voleva tanto, disse lo scagnozzo, che però disse ai suoi compagni di avvisare Gentile. Ma Francesco non era d'accordo. Non serve che avvertite il vostro capo, non se ne arrabberà di sicuro vedendo un suo vecchio amico con cui ha lavorato per molti anni e che non incontra da parecchio tempo, disse Francesco, spostando la maniglia ed entrando. La casa, come noto Cile, era la stessa di quando l'aveva vista l'ultima volta in cui aveva parlato con Don Gentile. Era evidente che il boss piaceva molto tenere tutto come ai vecchi tempi. Successivamente si incontrò con il consigliere di Gentile e di Marzano. Tu chi saresti? Disse Cile senza timore. Ti potete fare la stessa domanda? Disse Luca, che in effetti non aveva mai visto Francesco Cili, non lo conosceva quindi, a differenza di Don Vince Gentile. Questa è la casa di Don Vince Gentile, disse Luca. Io sono il consigliere di Giuseppe Marzano, socio del signor Gentile. Tu chi saresti? Disse il dono pagato. Francesco rimane un po' sorpreso dai toni dell'uomo. Del resto era abituato a lavorare con gente più diretta e tagliente. Sono la stessa cosa che sia lui, disse Francesco ironico, solo che io non sono un consigliere, ma un vecchio socio che vuole parlare con Don Gentile. Fammi passare, disse in modo sgrabbato. E come ti chiameresti? Gli chiese il consigliere, non dandogli strada. Mi chiamo Francesco Cilli, disse Francesco spazientito. Devo discutere affari con Don Gentile. Forse tu non ti ricordi di me, ma io non lo vedo perché non lo vedo da diversi anni, anzi tu non mi conosci affatto, ma sappi che sono un socio molto importante per Don Gentile. Sicuramente la mia visita per lui non sarà affatto sgradita. Un momento, disse Luca guardando, tu saresti quel tizio che va in Sicilia che ha spesso aiutato Don Gentile e il mio boss è un affare di droga e contrabbando. Esatto, non era poi difficile ricordarsene di uno come me, disse Cilli quasi sbeffeggiandolo. Luca sembrava essersi convinto. Allora ti faccio strada io, gli spiegò Luca. I soci di Gentile sono i miei soci, sono i miei amici, gli amici dei miei amici sono i miei amici. E lo condusse nel salone dove si trovava il vecchio mafioso. Ovviamente Gentile fu sorpresa alla visita di Francesco. Francesco, quanto tempo? Non ti aspettavo. Cosa ci porta qui? Anch'io sono felice di vederla, signor Gentile, disse Francesco stringendo la faccia, però con sarcasmo al suo ex socio d'affari. Era da tanto che non ci sentivamo e mi era venuta voglia di farle una visita, giusto in memoria dei vecchi tempi. Da quanto tempo sei a New York? Gli chiese offrendogli del vino rosso, che Cili rifiutò. Sono arrivato giusto mezz'ora fa. Mi fa piacere di vederti, Francesco, gli disse Gentile, ma qual è il motivo per cui sei qui? Questo mi sembra evidente, signor Gentile, disse Francesco in modo schietto. Affari, ormai in Sicilia non è più come una volta. La gente con cui operavo è sparita quasi del tutto e i miei uomini sono diventati un branco di smidollati, compreso Carlo Sebastiani, su cui pensavo di poter contare. Gentile però aveva la risposta spronta, presa coscienza di quello che voleva fare Cilli, gli disse le cose in modo chiaro e tondo. Francesco, voglio essere chiaro con te, l'offerta è allettante, ma per il momento devo essere cauto, ho troppa gente alle costole, quindi è meglio non farmi vedere con gente che conosco. Nemmeno nulla da comprare, disse Francesco speranzoso, ma il boss scosse la testa. Per ora voglio calmare le acque, non devi offenderti, non è un insulto nei tuoi confronti, ma nessuno deve sospettare di me, non voglio fare una mossa sbagliata e passare il resto della mia vita in carcere. Il resto della mia vita la voglio passare su un'isola paradisiaca, perché se non avessi notato Francesco ovviamente ho raggiunto una certa età. Francesco era allibito, ma le parole del dono sembravano conclusive, non gli restò che salutarlo uscire dalla stanza. Fu quando Luca ebbe la certezza di essere andato e che nella stanza erano rimasti soltanto lui e Don Gentile che si decise a parlare con lo stesso Don. Sicuro di aver fatto la scelta giusta, signore, gli chiese sinceramente. Mi ha dato l'impressione che fosse un tipo in gamba, il tipo di persona che può aiutarci negli affari quando hai gente come la te alle costole. Questo non posso negarlo, Luca gli spiegò Gentile, ma il fatto è che non mi fido più di una persona come lui. Sono passati diversi anni e sono cambiate molte cose. La legge non opera più come una volta. Prima uno come Francesco Cilli riusciva a corrompere chiunque e mi dava la certezza che non ci sarebbero stati problemi. Adesso è tutto più complesso. E quindi gli chiese Luca tutto incerto, quindi preferisco non farmi vedere con una faccia nota come la sua, non voglio rischiare nulla, presto quei ragazzi che trafficano per strada avranno l'occasione di lavorare per noi e sarà tutto a nostro vantaggio. Adesso ragazzi, io per rendere il video diciamo un pochetto più breve, per non farlo eccessivamente lungo, ma per lo stesso tempo per completare il nono capitolo, perché non ho intenzione di spezzettare questo nono capitolo in 3 parti, diciamo passerò direttamente all'incontro perché salterò diciamo la parte in cui lo stesso Antonio, Filippo e i suoi amici Roger e Nick si stanno preparando per andare da Gentile, perché daremo una parte comunque abbastanza anonima dove comunque non succede granché e quindi vi parlerò direttamente dell'incontro, del sospirato incontro tra Antonio, Filippo, Nick e Roger con lo stesso Gentile e con gli altri capi mafia. Don Vince Gentile era impaziente di incontrare i suoi 3 ragazzi e infatti non dovette aspettare più di tanto. Quando bussò alla porta capì che erano arrivati, infatti quando disse avanti entrarono lo stesso Luca e questi 3 ragazzi che lo stesso consigliere gli aveva suggerito, ossia Filippo, Nick e Roger.
Accomodatevi pure, disse il Don, ed i ragazzi si sedevano mentre Luca rimase in piedi. Volete qualcosa? Nick aveva già risposta pronta, ma oggi rispose al posto suo. No, grazie, signor Gentile. Volevamo solo dire che è un onore per noi poter lavorare per un uomo importante come lei. Ovviamente saremo felici di aiutarla per risolvere i suoi problemi. Allora arrivo direttamente al punto, ragazzi. Come sapete, il mio principale ramo d'affari sono i narcotici. Il mio traffico è stato florido per parecchi anni, mi ha permesso di arrivare ad essere un vecchio riccone paranoico che si lamenta nonostante tutto. Il problema è che sono passati diversi anni e anche il modo di operare della DEA è cambiato. Una volta avevo degli agganci che mi permettevano di non rischiare praticamente nulla, adesso non è più così. I tempi sono cambiati, io sono invecchiato e non sono un vecchio, sono un vecchio paranoico. E non sono, scusate, un vecchio paranoico quando dico che ogni volta che provo a vendere la merce che produce la mia famiglia ho sempre qualcuno pronto ad arrestarmi. I tre ragazzi hanno ascoltato in silenzio, pendevano letteralmente dalle labbra di quello che diceva il vecchio boss. Quale sarebbe il nostro ruolo, Don Gentile? Adesso ci arrivo, ragazzo, disse Gentile rispondendo a Philip Antonio. Come vi ho detto, il business gira attorno alla droga e così deve andare finché non deciderò di ritirarmi e passare il resto della mia vita su qualche isola tropicale. Ovviamente però la DEA non rimane in disparte nelle mie operazioni. È una cosa di cui ho bisogno adesso, sono tre stripi svegli come voi per far passare la merce in tutta sicurezza. Nick, Roger e Philip. Scusate ragazzi, ma ovviamente la DEA non rimane con le mani in mano. Sono sicuro che tre ragazzi svegli come voi hanno sicuramente notato quei due furgoni là fuori e di sicuro non sono furgoncini delle compagnie telefoniche, disse Gentile trovando un tono di ironia. Nick, Roger e Philip non poterono trattenersi e scoppiarono a ridere. Anche Luca di solito era molto serio, non si riusciva a emendare a celare un sorriso con la battuta di Gentile. Quando tutti si ricomposero, Gentile gli spiegò una volta per tutto quello che appunto voleva dai tre ragazzi. Quello di cui ho bisogno è scaricare parecchie eroina a scomodo, ho già un compratore pronto e quello che voglio da voi tre è che gliela portate. Certo sarà rischioso, dovete tenere gli occhi aperti, ma vi posso garantire che quanto questo mio socio mi pagherà, voi avrete la vostra parte. Vi assicuro che portate al termine la consegna, i soldi che vi daranno saranno più verdi di quello che avete ricevolato in questo momento. I tre ragazzi non si erano perso la parola, erano entusiasti della proposta di Gentile. Però ovviamente volevano sapere meglio i dettagli. Quando faremo questa consegna, signor Gentile? Chiese Philip senza scomporsi. La tua domanda mi stupisce, ragazzi, disse Gentile. Cominciate subito, altrimenti per quale altro motivo sarete qui. Luca vi condurrà dei miei uomini, loro vi consegneranno la merce, dandovi anche l'indirizzo di questo mio socio a cui dovrete consegnare la roba. Concluse il Don, facendo un segno a Luca, che a sua volta fece un segno ai tre ragazzi. Sia Nick che Roger, lo stesso Antonio, erano entusiasti di quello che il Don gli aveva proposto e non vedevano l'ora di mettersi all'opera. Quindi non fecero altro che stringere la mano a Don Gentile e si prepararono finalmente alla loro prima vera giornata lavorativa sotto le ali di una persona rispettata che l'avrebbe resi ben presto ricchi. Adesso, quindi ragazzi, questa è l'ultima parte del nono capitolo, però c'è anche un breve pezzo che però questa volta deciderò di non tagliare, anche se il video comunque questo lo so che sta venendo molto lungo, ma è importante perché adesso vi andrò ad utilizzare proprio l'ultimissima parte del nono capitolo che parla della reazione di Francesco Cila al rifiuto da parte di Gentile di aiutarlo ad entrare in affari con lui, proprio in un momento in cui lo stesso Cila ha bisogno di fare affari con il suo ex socio della caratura di Gentile. Fu un vero sollievo per Francesco quando si allontanò dalla villa di Gentile, era schiumante di rabbia e anche quando ha preso un taxi non aveva ancora deciso